Stasera si balla qua, è una sfilata, è una sfilata di stile e moda, ora 19.30, è la spiccolatice di Sabri, ci siamo? Ci sei? Ci sei? Ci siamo? Ci siamo? Stasera si balla, mezzanotte si balla. I to pe qui, abbiamo vinto la Pixos, 4 euro. Simone, buongiorno. Sono arrivato Simone, sono arrivato. Sono arrivato da Atene a Lugano A Pallan A Pallanflex A Pallanflex A Pallanflex Luca Fettucci Vediamo stasera Grande sfilata Alle 19.30 Alla speculatrice li sa A mezzanotte si balla Tu Mascone Tu Mascone Ciao Mascone Ciao Oh Grace Mi sei buggata Oh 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 Sì, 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 sì.